felice di ospitare qui a nome dell'amministrazione questo incontro così significativo, devo dire per molteplici ragioni. Innanzitutto ringrazio gli organizzatori e il Collegio Siciliano per aver non solo deciso di tenere qui, adesso il Salone Borsellino del Palazzo del Bermezzo, questo incontro, ma per averlo anche inserito, inquadrato nell'ambito di un progetto che stiamo, possiamo dire, portando avanti insieme, diciamo come città, ma anche e soprattutto come istituzioni culturali. Mi riferisco alla candidatura a Capitale Europea della Cultura. Questo evento è uno dei primi eventi che però si stanno, diciamo, succedendo in maniera molto significativa, che si inquadrano nella cornice di azioni culturali che tendono a rendere sempre più credibile questa candidatura, ma a prescindere dall'esito della candidatura tendono a dimostrare come l'ambizione di questa città di diventare un centro di riferimento culturale contemporaneo in termini europei non sia del tutto infondata. E quindi ringrazio in particolare Roberto Fai e Leo Cappuccio per aver voluto considerare questo evento all'interno della cornice. E poi in particolare sia Elio che Roberto stanno contribuendo attraverso la loro azione volontaria e gratuita, lo sottolineo, giorno per giorno alla candidatura, alla precisazione dei termini della candidatura, e quindi questo è particolarmente importante per me. Ringrazio poi i relatori e sono davvero felice di poter presentare questo evento qui nella qualità di assessore alla cultura, però per quanto mi riguarda sono dei riferimenti bibliografici per noi ricercatori e studiosi importanti. Negli ultimi 2 libri mi sono permesso di utilizzare il loro pensiero e i loro testi. Il pensiero del professor Portinaro in particolar modo per le sue riflessioni sulla teoria, sulla storia e direi anche sulla filosofia dell'idea stessa di Europa, e i testi ovviamente noti del professor Natoli, soprattutto sull'idea di soggetto, che ho utilizzato e ho cercato di sfruttare e di comprendere ancora meglio per quanto mi riguarda per me nel mio ultimo testo sulla democrazia. Permettetemi poi un ringraziamento particolare al professore Natoli, perché anche in quanto cittadino onorario di Siracusa è stato tra i primi, se non forse Roberto, forse il primo, addirittura il primo ad accettare ufficialmente di far parte del comitato d'onore che supporta la candidatura di Siracusa e Sud-Est a Capitale Europea della Cultura. E mi sembra importante, cioè dimostra serietà, lo dico insomma da parte non nostra e mia, ma da parte di tutta l'organizzazione, il fatto che subito dopo questa candidatura stiamo non solo incontrando, ma realizzando eventi con i sostenitori della candidatura stessa. Mercoledì, lo dico a tutti, giorno 30 alle 16:30 in questa stessa sala si presenterà il dossier di candidatura con la presentazione proprio dei temi specifici, e probabilmente, non è sicuro, potrebbe esserci Piero Guccione, che è un artista ovviamente noto, che è tra i sostenitori della candidatura, insieme probabilmente ad altri. Quindi stiamo cercando un po' di dare sempre più corpo a questa iniziativa. Permettetemi, qui non tanto da studioso ma da collega, di una brevissima riflessione, però sul tema vero e proprio del confronto, cioè sul testo di Roberto Fai e sull'idea di fondo. Credo che sia indovinato anche perché il testo stesso, per come è pensato, vuole metaforicamente, sul piano dell'estetica del libro, per come è organizzato, trasmettere il significato di fondo o il tema di fondo, cioè la difficoltà tutta contemporanea e tutta del mondo occidentale a pensare la conoscenza, il sapere, la realtà, l'esperienza in termini sistematici. E questo, come tutti sanno, rappresenta un momento di discontinuità, di cesura fondamentale. Potrebbe essere uno dei tanti elementi che ci fanno comprendere il passaggio dalla modernità a quello che c'è dopo, non so se definirlo postmodernità o meno, ma insomma la difficoltà nel continuare a pensare l'idea del sistema, cioè a riuscire a organizzare la conoscenza, il sapere, la convivenza secondo dei criteri di coerenza, congruenza, in grado di ordinare appunto il reale. Questa difficoltà è una difficoltà tutta contemporanea ed è una difficoltà che mette in crisi l'idea stessa della modernità, dal punto di vista politico, dal punto di vista epistemologico, dal punto di vista della filosofia, della storia e della scienza. Nel testo uno dei concetti che vengono più analizzati, secondo me in maniera molto opportuna, è il concetto di sovranità, il modo stesso in cui il concetto di sovranità viene messo in crisi. E qui parliamo proprio del concetto di sovranità e di Stato, che dal punto di vista politico rappresenta
forse l'emblema o l'esaltazione massima, forse anche l'esagerazione dell'idea sistematica, della pretesa tutta umana di pensare in maniera sistematica la moltitudine, di pensare in maniera unitaria ciò che di fatto nella vita reale non è unitario, cioè tutti gli uomini che hanno tante differenze, tante specificità e che vengono pensati come unità politica nella comunità, nella città, nello Stato e anche nell'ambito dell'ordinamento giuridico, solo in virtù della capacità della ragione moderna, soprattutto occidentale, di pensare in termini sistematici. E capite bene quindi che alla luce di queste mie considerazioni e delle considerazioni molto più importanti e significative che seguiranno, si comprende bene il rilievo, la portata e l'ambizione legittima del testo di Roberto Fai, perché viene affrontato un tema che è epocale nel senso letterale del termine, cioè si affronta un concetto, un insieme di concetti che, in quanto non più in grado di tenere, in quanto non più in grado di leggere la realtà, testimoniano quantomeno un passaggio epocale. Chiudo solo con una provocazione che purtroppo però non potrò seguire poi nei commenti. Mi viene l'impressione, leggendo il testo, che questa idea, per cui un po' anche di natura heideggeriana, in base alla quale il problema della contemporaneità è l'incapacità di trovare non tanto un nuovo modello di pensiero, ma un nuovo modo di pensare, ma non in termini di modello, proprio un nuovo modo di pensare ciò che non è più sistematico e non è sistematizzabile. Ecco, questa difficoltà probabilmente ho l'impressione ne nasconda una più strutturale, che forse è antropologica. Siamo davvero in grado di rinunciare a questa tendenza, a questo istinto sistematizzante, ordinante? Cioè, è vero che tutta questa crisi segna il passaggio dalla modernità a quello che viene dopo, ma è davvero possibile per l'uomo, soprattutto per l'uomo razionale occidentale, riuscire definitivamente a rinunciare a questo istinto, a questa tendenza? Non siamo forse troppo abituati a collegare l'idea stessa di conoscenza al pensiero sistematico, e quindi non ci potrebbe essere l'impressione per ciascuno di noi, per la nostra civiltà, che rinunciando alla tendenza, allo sforzo, che può anche essere uno sforzo di Sisifo, a sistematizzare, a ordinare tutto quello che è complesso e che è caotico, si rinunci in realtà a conoscere, si rinunci in realtà ad afferrare la realtà stessa, scusate il gioco di parole, cioè si rinunci in qualche modo ad essere uomini e non più animali, si rinuncia a qualsiasi forma di rappresentazione del mondo. Ho l'impressione a volte che in quelle filosofie, come si dice, post-metafisiche, che teorizzano in qualche modo la necessità di abbandonare del tutto qualsiasi tendenza sistematizzante, ci sia forse una sottovalutazione di qualcosa che forse è strutturale, è antropologico, è legato alla natura stessa dell'uomo. Però insomma è solo una traccia che chiaramente verrà sovrastata da tracce ben più significative. Scusate ancora se devo allontanarmi, e grazie ancora e vi auguro ovviamente un buon lavoro. Funziona? Sì, funziona. Grazie all'assessore Lo Giudice e iniziamo a parlare del libro di Roberto oggi è cosa particolarmente importante, perché è come dire, continuare un discorso che è cominciato più di 20 anni fa, ed è come trovare sulle pagine scritte di un libro conversazioni che talora sono state qui oggetto di confronto, di dibattito, quindi è un'occasione veramente importante. Inoltre il tema del libro, frammento del sistema, pone in primo piano una questione che è di grandissimo rilievo nella contemporaneità del Novecento in particolare, sotto tutti i punti di vista, dal punto di vista della politica, dal punto di vista dell'estetica, dal punto di vista della scienza. Il Novecento ci ha abituati a modelli sistematici dal punto di vista politico. Pensate alle grandi ideologie, quindi alla subalternità dell'individuo rispetto ai destini superiori dello Stato totalitario, quindi un sistema che inglobava i singoli. I singoli avevano senso solo se potevano costruire, solo se potevano contribuire alla grande costruzione del sistema.
E quindi sul piano della politica l'annullamento dei grandi sistemi, la fine delle grandi ideologie, delle ideocrazie, delle teologie secolarizzate che sono state le ideologie del Novecento, ha fatto venir meno quella reductio ad unum che era tipica del totalitarismo. Quindi gli individui sono nuovamente esplosi. Si è creata una polverizzazione di individualità che non è riconducibile ad un tutto. Progetti assolutamente singoli che non possono costituire una rete unitaria di significati. Alla dimensione sacrale, nel senso della teologia secolarizzata per le società chiuse, si è sostituita una società aperta che ha disseminato l'individualità. Sapete bene che quel testo di Lyotard della fine degli anni 70, la condizione postmoderna che gli fu commissionato dal governo canadese, era emblematico. Si evidenziava proprio la fine delle grandi narrazioni, quindi la fine della possibilità di costruire attraverso grandi costruzioni, di ricostruire attraverso grandi modelli e grandi sistemi la storia del mondo da un punto di vista ideologico, da un punto di vista politico, da un punto di vista filosofico. Non è un caso che queste riflessioni di Lyotard ebbero grandissimo rilievo dal punto di vista dell'estetica. Pensate che sul piano dell'estetica il corrispettivo della dicotomia ideologica, marxismo-capitalismo, era rappresentato da astrazione e figurazione. La figurazione era narrativa, di conseguenza si riconduceva ad un modello che poteva essere di carattere propagandistico. Quindi le grandi ideologie amavano la figurazione perché la figurazione narrava l'ideologia, così come la Controriforma voleva una pittura realistica. E dall'altro lato la libertà espressiva, assolutamente individuale, irriconducibile ad un sistema, si poteva riconoscere al modello dell'action painting, no? Da un lato la libertà espressiva, dall'altro invece una dimensione narrativa. Che cosa accade dopo la caduta del muro? Che questa dicotomia viene meno. L'astratto non si vergogna più di essere, come dire, sensibile alla figurazione, il figurativo non si vergogna più di andare verso i limiti dell'astrazione. L'aveva capito un grande che era Francis Bacon, il quale diceva che la grande arte si muove funambolicamente tra la figurazione e l'astrazione, ma è l'astrazione l'avvenire. Ma lo diceva facendo la figurazione, dissolvendo la figurazione. Ecco, questa metafora estetica ci fa capire come queste distinzioni nette svanirono nel corso del Novecento, sono svanite nel corso del Novecento con lo svanire delle ideologie, così come la contrapposizione netta fra due mondi è venuta meno. I cinesi sono comunisti e capitalisti, è venuta meno la contrapposizione sul piano politico, è venuta meno la contrapposizione sul piano estetico. Il frammento non è più stato inteso come riconducibile ad un intero, ma è quasi qualcosa che ha assunto dignità di per sé e può coesistere anche con la nostalgia per l'intero. Se voi chiedete oggi ad un pittore figurativo se la sua figurazione può essere riconducibile ad una narrazione, sapete che cosa vi risponde? No, è un segno che significa un segno. Quindi anche laddove fa figurazione lo intende tautologicamente, come facevano le avanguardie non figurative. Questo per fare capire come queste dicotomie rigide si sono nel corso del Novecento dissolte dal punto di vista politico, dal punto di vista estetico e diremmo dal punto di vista anche della vita quotidiana, perché questo esplodere delle individualità non riconducibili ad un sistema ha creato nuovi modelli antropologici. Come dice Beck, si tratta di estorsioni di individualità. Nel Rinascimento solo qualcuno, una volta che erano finite le certezze del Medioevo, riusciva a costruire una vita elevata, individuale, e nella postmodernità ciascuno è costretto a fare questo, però lo fa come un sans-papier, lo fa come uno che deve costruirsi la vita giorno dopo giorno e non come individuo eccezionale. Quindi convivono oggi il frammento e la nostalgia del sistema, il frammento e la nostalgia del sistema, ma non c'è più la possibilità di una riconduzione del frammento ad una visione dialettica rispetto al sistema. Il frammento non può più ambire a divenire parte di un sistema più ampio, e questo Roberto lo dice in tutte le pagine del libro. Cioè, secondo me Roberto ha colto benissimo questa difficoltà enorme. Non è possibile oggi stabilire una relazione dialettica tra frammento e sistema. Fa giustamente riferimento al libro di Bolaffi e Marramao, laddove con lo stesso titolo si indicava una tensione dialettica tra frammento e sistema, quasi immaginando che il sistema potesse prima o poi accogliere in sé il frammento, facendolo divenire non solo frammento ma parte del sistema. Dice Roberto, questo non è più possibile, questa nostalgia non è più possibile. Però io vorrei qui lanciare una piccola sollecitazione sulla presenza delle logiche sistemiche al di là di questa fine dei sistemi. Mi chiedevo, per esempio, nell'ambito delle scienze sociali Luhmann è stato particolarmente sensibile al modello dei sistemi, ma poi da un punto di vista epistemologico la teoria generale dei sistemi
diciamo che costituisce le premesse per una visione di tipo ecologico della realtà, laddove tutti gli elementi vanno visti inseriti nell'insieme. Pensavo in particolare alla teoria generale dei sistemi in ambito epistemologico di von Bertalanffy. Ecco, diciamo che dal punto di vista scientifico l'idea della irriconducibilità di un intero e l'idea della possibilità di cogliere l'intero coesistono. Naturalmente dal punto di vista politico, torniamo al punto di vista politico che Roberto pone in particolare evidenza, è come se si fosse indebolita in maniera irreversibile la sovranità di quel grande dio mortale che era lo Stato secondo Hobbes. La sovranità è venuta meno e col venir meno della sovranità i rapporti fra gli Stati sono radicalmente mutati. E qual è il sistema, si chiede Roberto, che può reggere la complessità del presente? E citando un'intervista allo Spiegel di Heidegger, fa riferimento proprio alla risposta che Heidegger dà al giornalista dello Spiegel. Cioè dice, la democrazia probabilmente non è in grado di reggere, non è in grado di gestire la complessità del presente e non è in grado di gestire la società tecnologica. Certamente, conoscendo i trascorsi di Heidegger, qualche dubbio sulla sua visione antidemocratica, pluralista, antimoderna viene, però di fatto noi tutti sappiamo che la democrazia, di fatto le democrazie parlamentari delegate non sono in grado di reggere la complessità del presente, non v'è dubbio, e l'esigenza di poteri sovranazionali è presentissima. Il problema è che questi poteri sovranazionali non sono legittimati dai popoli e quindi rischiano di diventare lo strumento dello strapotere della finanza internazionale. A questo punto Roberto fa interagire questa riflessione heideggeriana con l'operazione decostruttiva di Derrida. Derrida decostruisce la sovranità, ma la decostruisce pensando di poter, attraverso questi frammenti sparsi del presente, proporre, additare, indicare una democrazia a venire. Ed è proprio questa la direzione verso la quale Roberto si orienta. E il grande problema rimane quello. Cioè era quel grande problema che già ci si poneva alla fine del Settecento. È possibile superare il bellum omnium contra omnes che vigeva fra i privati? Lo Stato moderno lo ha superato a livello di giurisdizione interna, perché lo Stato riesce a fare rispettare la legge ai suoi cittadini e di conseguenza con il rispetto della legge, con lo Stato di diritto, il bellum omnium contra omnes che poteva caratterizzare la condizione naturale all'interno degli Stati è stato superato. Però questo bellum omnium contra omnes che è stato superato all'interno della giurisdizione dei singoli Stati non è stato superato nei rapporti fra gli Stati. Cioè è il grande problema che rimane, che il vecchio Kant si poneva, se è possibile giungere ad un organismo internazionale che abbia nei confronti degli Stati lo stesso potere che ha lo Stato nei confronti del cittadino. Ecco, probabilmente la democrazia a venire dovrà sicuramente fare i conti con questa utopia possibile. L'utopia possibile di creare un sistema di giurisdizione internazionale che possa essere legittimato dai cittadini e che possa avere nei confronti degli Stati gli stessi poteri che uno Stato ha nei confronti dei cittadini. È un'utopia possibile? Non lo so. Grazie. Bene, grazie ad Alessio, appunto, che come accennava lui stesso è dovuto andare via a Modica per presentare il suo libro, e grazie a Elio, grazie un po' a tutti voi per questa nutrita partecipazione. Permettetemi anche di ringraziare i due ospiti di questa sera, il professor Pierpaolo Portinaro, che appunto è per la prima volta a Siracusa come ospite del collegio per questa iniziativa di discussione che parte dal mio ultimo saggio, e grazie anche al professor Salvatore Natoli che, come dire, letteralmente ormai di casa, no? Essendo stata conferita la cittadinanza onoraria nello scorso dicembre. E se posso brevemente, come se accanto a noi c'è una sedia vuota e idealmente invece è presente appunto una persona che voglio ricordare, ed è Pietro Barcellona. Pietro Barcellona, che purtroppo è scomparso, è venuto a mancare il 6 settembre, è stato un mio grande maestro e mio caro amico, col quale ho collaborato per alcuni anni alla cattedra di filosofia del diritto all'Università di Catania, prima appunto con un contratto, poi con il dottorato. È stata una relazione di amicizia quella con Pietro Barcellona, che ha avuto il pregio di arricchirsi, di potenziarsi anche attraverso le divergenze.
i diversi punti di vista sul piano teorico. Questa è stata, credo, la grandezza di Pietro Barcellona. E il giorno 9 settembre, 3 giorni dopo, appunto, Massimo Cacciari su Repubblica aveva scritto un ritratto di Pietro Barcellona, appunto ricordando questa grande capacità di Barcellona, che è partito da uno specialismo che è stato il suo, cioè quello di una formazione di giurista. Già negli anni 70 si era mosso proprio nella capacità di mettere in discussione tutte le forme di separatezza specialistica e di fare circuitare i saperi attorno alle domande di senso. E questa è stata la grande lezione teorica, speculativa, ma anche la grande passione. Mi ricordo anche un saggio di Pietro, insomma, il pensiero affettivo, cioè proprio in questa dimensione di Barcellona, che aveva, come dire, del fatto di riconoscere che il pensiero in quanto tale libero è affetto, proprio mancante di questa dimensione che va permanentemente ricercata. Per questo dicevo, pur nella divergenza dei punti di vista, ho sempre stimato e apprezzato appunto questo rigore intellettuale dell'amico Pietro Barcellona. E lui sarebbe stato appunto qui, anche lui qui con noi oggi pomeriggio. E voi sapete benissimo che quando si presenta, si discute un saggio, un libro, come dire, l'autore è sempre l'ultimo a parlare, no? Prima ascolta un po' i presentatori, i loro punti di vista, i rilievi, le condivisioni, qualche indicazione critica. In realtà, vedete, noi oggi stiamo scegliendo una strada, un percorso diverso. Adesso io spiegherò un po' perché, forse se conto già sia con l'intervento di Alessio ma anche con questa importante introduzione di Elio Cappuccio, nel senso che appunto abbiamo voluto dare, proprio per la pluralità dei temi, degli oggetti che costituiscono questo mio lavoro, appunto queste 9 istantanee sulla contemporaneità, e anche il nome e anche il numero appunto delle istantanee che ho scelto, appunto non 10-20, che già avrebbero dato l'idea di una sorta di compimento anch'esso, no? Di un raggiungimento della meta, di una dimensione sistematica ottenuta. In realtà ho pensato questi frammenti su alcune metafore, su alcune categorie, su alcuni concetti e parole chiave della tradizione filosofico-politica occidentale, insomma la comunità, il dono, l'amicizia, la democrazia, il rapporto complesso tra diritto e politica. C'è anche un capitolo, come dire, su Karl Marx, dove ho proprio scelto appunto come parafrasi appunto Essere giusti con Marx oggi, che è un testo che riprende una sorta di un titolo già di Jacques Derrida, Essere giusti con Freud. Ora, nella complessità, discutere un oggetto specifico, presentare il libro così sarebbe stato un po' problematico, proprio per la pluralità dei temi e delle questioni che provo a mettere a fuoco e che Elio appunto ha provato, ma anche il titolo, Frammento e Sistema, provano a sintetizzare come metafora. In realtà, siccome appunto in questa difficoltà, e quindi non soltanto per questo, abbiamo scelto il tema, posso dire un po' il filo rosso che lega un po' tutti i saggi, il futuro della politica nell'epoca globale, ringraziando ancora i nostri 2 autorevoli cattedralici e studiosi, ecco, mi sembra giusto che io introduco un po' come indicazioni di frammenti alcune cose su questo mio lavoro e che siano poi Portinaro e Natoli a provare a focalizzare a partire dal libro il tema che abbiamo scelto come titolo dell'incontro di oggi, che in parte è il fil rouge che lega tutte le 9 istantanee, ma probabilmente dà quasi un'impressione forse anche limitativa. Ecco, il libro comunque è all'ingresso, chi dovesse acquistarlo so che farà contento l'editore, ma probabilmente anche l'autore, insomma. Ecco, questo è il filo rosso che lega queste 9 istantanee. Ora, il futuro della politica nell'epoca globale. Anche qui, vedete, vorrei che non guardassimo solo alla condizione dell'Italia, già credo il titolo aiuta, no? Nell'epoca globale, perché è un saggio che guarda in generale e guarda a pensare proprio a quello che è lo spazio politico europeo. Tra l'altro, come dire, questo saggio un po' radicalizza e approfondisce i temi che già nel 2009 io avevo messo a fuoco con quel saggio sulla genealogia della globalizzazione
appunto l'Europa a venire. Ed è appunto, approfondisce questo paradosso che già Elio diceva e che provo appunto a indicare in modo un po' sintetico. Quindi non è una riflessione è una riflessione sul nostro presente, però non è schiacciata sulla dimensione provincialistica del nostro paese, dove sì, alcuni tratti hanno il carattere e il sapore un po' come dire, patetico, se vogliamo dire così, molto limitativo, altrimenti se avessi voluto fare una cosa specifica sull'Italia di oggi politica, sul futuro meno, forse avrei scritto un instant book di 20 cartelle, ma sarebbe stato, come dire, un oggetto culturale poco significativo. In realtà, ecco, provo a cogliere in modo prospettico questa che appunto già sia Alessio che Elio provavano a riepilogare in questa relazione adialettica, come provo a dire, perché giustamente il titolo che avevo ripreso da un precedente saggio appunto di Bolaffi e Maramao, Frammenti e Sistema, ma il sottotitolo era Da Sarajevo a Manhattan, perché usciva nel 2002, cioè dove a differenza di Hobsbawm, anziché separare il secolo breve da Sarajevo al crollo del muro, quell'evento catastrofico mediatico del terrorismo mondiale che ha cambiato la dimensione antropologica, culturale delle relazioni mondiali, della politica mondiale, come dire, per loro segnava davvero uno spartiacque attorno al quale riflettere e ragionare. Però mentre appunto nella riflessione di Bolaffi e Maramao, ecco, ancora Frammento e Sistema, pur criticando quella che era stata l'epoca postmoderna, no? Perché noi cosa abbiamo avuto fino agli anni 70? Quello che diceva Elio, c'è questa tensione un po' dialettica, progressiva, di una grammatica generativa positiva, per cui il frammento è sempre una parzialità di saperi, di atteggiamenti, di esperienze, che progressivamente si installerà a sistema, e al tempo stesso il sistema è una composizione dialettica di frammenti sparsi che sono le istituzioni, le relazioni, le dinamiche sociali e così via. Allora noi abbiamo avuto un'epoca verso la fine degli anni 70, quando tutte le utopie sono venute meno, no? Il socialismo, tutti gli ismi, lo storicismo, la dinamica progressiva, l'utopia, l'altrove. Quando ci si è accorti di questo, allora l'epoca postmoderna, dichiarando e prendendo atto della fine dei grandi racconti, delle grandi narrazioni sul futuro e sull'altrove, quindi questa linea carica di storicismo, come dire, se ne è uscita fuori con questa sorta di esaltazione davvero postmoderna della dimensione frammentaria, che per certi versi è vero, ma che nella dinamica, vorrei dire, un po' debole del postmoderno, un po' indicava una sorta di addolcimento delle condizioni di vita, se posso dire così, questa perdita del centro, questo decentramento, anche la stessa teorizzazione e traduzione italiana del pensiero debole di Vattimo, che era un po' speculare e continua quella riflessione di Lyotard, che tra l'altro la condizione postmoderna di Lyotard nasce come uno studio sui mutamenti antropologici, culturali e istituzionali che nel mondo si erano aperti, proprio un lavoro su commissione, ed ebbe grande risalto. Ecco, io qui cosa provo a dire nell'epoca globale nella quale noi siamo giunti, e che naturalmente pone tutti noi, lo avvertiamo, ma non solo lo avvertiamo, ma lo stiamo vivendo da almeno 2 o 3 decenni, che questa dialettica, o meglio questa relazione tra frammento e sistema, non soltanto non è più componibile dialetticamente, ma che entrambi convivano proprio nella loro connessione irrelata. La mia è a partire, non è, prima ancora che un giudizio, faccio un'operazione che è spinoziana, cioè provo a capire che cosa sta accadendo e poi organizzo il pensiero, la dimensione concettuale per descrivere quello che sta accadendo sotto i nostri piedi. Ora, è come se, vedete, nell'epoca della raggiunta e compiuta circolarità sistemica del mondo, perché questo è quello che noi stiamo vivendo da almeno 2 decenni, 3 decenni. Alcuni classici l'avevano interpretato e capito prima, no? Per questo sono grandi classici come autori, no? Schmitt, Heidegger, altri, diciamo così.
ma noi ne abbiamo colto anche fino alle banalizzazioni di questo mondo liquido, come negli ultimi decenni Bauman ci ha insegnato, no? Per cui tutto è diventato liquido. Però se noi andiamo alla radice, ma già è nel 1848 il primo a scrivere che tutto ciò che è solido si dissolve è Carlo Marx nell'incipit del manifesto del 1848. Quindi vedete, capiva che le dinamiche della globalizzazione, e in Marx ricorrono questi termini che noi ormai da 20 anni utilizziamo come una sorta di passepartout. Ecco, quindi che questa è come se nell'epoca della compiuta circolarità sistemica del mondo, nella quale siamo tutti messi in rete, e non usa a caso questa espressione rete, perché non possiamo immaginare, così come la modernità nel Seicento era stata una dinamica di discontinuità che chiudeva la Repubblica Cristiana, ma anche il Medioevo, era insieme politica, economica e tecnico-scientifica, perché la Terra poteva essere guardata da un punto di vista distante da se stessa. Al tempo stesso l'epoca della globalizzazione è un'epoca di grande discontinuità, quindi la globalizzazione chiude quell'esperienza plurisecolare che dal Seicento, dalla nascita dello Stato, dalla pace di Vestfalia, giunge fino alla seconda metà del Novecento, e naturalmente è anch'essa un'epoca che è connotata da una dimensione che è politica, quindi la fine del comunismo, economica, che i capitali escono, che lo Stato ha perso la sovranità esclusiva, che non è una dimensione volontaristica e soggettiva di qualcuno, è tecnologica, perché se noi siamo in un mondo messo in rete e dobbiamo farci questa domanda: potremmo vivere senza il web o internet, oppure questa è la rivoluzione tecnologica, così come era stata nella rivoluzione industriale la dimensione delle macchine in quel tempo. Quindi è come se, vedete, naturalmente quando accade un grande mutamento noi facciamo fatica, perché lo sforzo che ci si richiede è di capire che il terreno ci si è mosso sotto i nostri piedi a prescindere da quello che noi facciamo o pensiamo. Per cui il punto non è tanto se siamo favorevoli o contrari alla globalizzazione. La globalizzazione c'è, è nei fatti. Il punto diventa come riorganizziamo il sapere, i saperi e le dimensioni che attorno ai saperi poi vivono, compresa la politica, attorno a trasformazioni che sono cambiate radicalmente, materialmente sotto i nostri piedi, e comunque implicano una trasformazione di carattere delle dinamiche sociali, delle mutazioni antropologiche, delle dimensioni esperienziali di ciascuno di noi. Per cui quando Bauman scrive in uno dei suoi saggi che il paradosso del nostro tempo è quello di dover cercare, di trovare e dare risposte a soluzioni biografiche in una dimensione sistemica, capite benissimo che è un problema reale, ed è un problema di quest'epoca che possiamo chiamare postmodernità, ma è appunto un'epoca nella quale davvero lo Stato moderno, il Leviatano, il mostro freddo, ha avuto una dimensione plurisecolare, diciamo per 3 secoli e passa, ma che naturalmente negli ultimi decenni conosce il suo compimento, perché questa è la terra dell'Occidente. Ora guardate, quando diciamo compimento, anche qui, perché la linea non è che deve essere, come dire, finalistica, teleologica, compimento vuol dire che è una fase storica che si chiude e lo Stato-nazione da solo non ce la può fare più, ma è oggettivamente che non ce la può fare più in un mondo globalizzato. Quindi o i saperi si organizzano attorno a dinamiche globali, perché incontriamo nuovi problemi, altrimenti la difficoltà delle nostre dimensioni esperienziali, soggettive, di difficoltà, noi li guardiamo con un atteggiamento appunto regressivo, cioè reattivo, che vuol dire reazionario, cioè reagiamo come se potessimo ricomporre un infranto, e noi sappiamo benissimo che l'infranto non si può ricomporre. Ora sarà crudo, sarà realistico, ma il punto davvero di un pensiero che è all'altezza dei problemi è un pensiero non che si curva su se stesso, ma è un pensiero, quando dico pensiero dico tutti i pensieri, poi fondamentalmente il pensiero anche politico, perché che oggi la sovranità è un dato esclusivo, originario dei singoli stati, forse continua a essere iscritto nei libri di diritto, del diritto costituzionale, ma non lo è più.
non lo è più oggettivamente, ma non lo è più per dinamiche materiali che hanno sconquassato le classiche, come dire, forme statali nazionali che almeno da 3-4 decenni noi viviamo in modo molto più netto, ma che già nel 1960 sarà stato il giurista presidente del gruppo dei giuristi durante il Terzo Reich con Hitler, ma che Schmitt scriveva nei primissimi anni 60 che la stagione della statualità si era conclusa. Non voleva dire che lo Stato muore, ma lo Stato nella sua forma è durato 3 secoli, giunge a compimento, compie la sua forma, arriva ad una dimensione destinale e conosce un mutamento di forma. E qual era la dimensione che Schmitt apriva? Beh, quella dei grandi spazi planetari, quella dei grandi spazi, dei Grossraum. E d'altra parte noi abbiamo inventato o provato a inventare l'Europa come un grande spazio geopolitico, perché appunto in un mondo messo in rete il singolo Stato non ce la può fare più da solo. Quindi è la complessità di questi problemi che adesso qui io, anche andando lontano un po' dal taglio dell'introduzione che avevo preparato, che invito a un'esigenza di una capacità di mettere in tensione le esigenze di un pensiero non debole, forte, perché il pensiero o è forte o non è pensiero. Questo è tutto. Poi uno può condividere quelle dinamiche, come dire, no, di perdita del centro, però che noi dobbiamo dire che, badate bene, non sto dicendo che la globalizzazione di per sé è innocente, sto dicendo comunque che noi abbiamo perso tutte quelle classiche distinzioni interno-esterno, dentro-fuori, che fino a 30-40 anni fa vigevano. Quindi la dialettica del rapporto tra i soggetti e la politica era vissuta fino a 30-40 anni fa all'interno degli Stati. E allora perché noi avvertiamo che davvero proprio questo spazio fondamentale, perché prevalentemente quello sul quale io provo a soffermarmi di più, perché fa fatica e perché è sotto stress la forma dell'agire politico, che poi è quello della polis? Perché storicamente fino ai primi anni 60-70 la dimensione del rapporto tra quello che io chiamo il particolare del soggetto e l'universale dello Stato si giocava, si costruiva nei suoi processi costituenti all'interno dello spazio pubblico dello Stato. Lo capite che è un processo che non c'è più? Ma proprio per questo noi oggi assistiamo da alcuni decenni alla difficoltà che la dimensione dell'agire politico conosca dinamiche costituenti, che l'agire politico conosca dinamiche costituenti, perché dal momento in cui, come dire, la dimensione dello spazio politico non è più determinato come era fino agli anni 60-70, la dialettica tra il particolare delle soggettività e l'universale dello Stato politico non è come quello che abbiamo ancora sperimentato negli anni 70, anche se erano gli anni del declinare delle ideologie. Allora perché lo spazio politico europeo, lo dico con un esempio che può sembrare sciocco, ma è quello classico, cioè del fallimento della Costituzione europea, dello spazio politico europeo. E badate, perché qui c'è stato un grande dibattito anche tra filosofi, pensatori, giuristi, pensa a quello tra Habermas e Dieter Grimm, cioè c'è un demos europeo? Perché fino a quando c'è stato un demos nazionale, perché in fondo il demos è stato sempre nazionale, nell'Ottocento, nel Settecento, ancora nella prima metà del Novecento, il demos vuol dire il popolo costruisce dinamiche costituenti di carattere politico, da quelle rivoluzionarie a quelle liberali, a quelle sociali, a quelle dei conquiste e dei diritti. Perché in realtà fa fatica la politica a conoscere nuovi inizi, dinamiche e processi costituenti? Proprio perché si è rotto quel rapporto diretto e lineare tra l'universalità dello Stato come spazio politico determinato al suo interno e la dinamica delle soggettività. Non è un caso che noi da alcuni decenni assistiamo pure alla crisi di tutti quei soggetti collettivi che avevano una funzione, una capacità di connessione comunitaria, no? I partiti, i sindacati, le dimensioni soggettive.
È vero, quindi se noi la guardiamo solo dal punto di vista della dimensione italiana rischia di essere una questione che poi trova tratti un po' patologici, ma se la guardiamo in un orizzonte epocale di grande discontinuità capiamo che appunto c'è un processo materiale vero che impone che solo nella costruzione del sapere abitare uno spazio politico più grande i singoli stati si tengono in rete per competere e cooperare con altri Großraum, come diceva Schmitt, che sono appunto gli Stati Uniti, perché lo sono da sempre. Non è un caso che quando il tema della globalizzazione è esploso, con quell'opera importante, discutibile o meno, di Toninelli sull'impero, la forma dell'impero non è il problema degli Stati Uniti, ma è la forma dell'impero come il grande spazio che l'epoca globale, come dire, pone davanti a tutti noi, perché appunto la dimensione imperiale del grande spazio è la Russia, è la Cina, è l'India, e gli Stati Uniti e l'Europa. Poi altra cosa è il fallimento o la difficoltà geopolitica dello spazio europeo. Ma guardate, noi queste cose le percepiamo perché dov'è l'atteggiamento reattivo, regressivo di fronte a un mutamento? Lo vediamo, se volete, una banalizzazione un po' da luoghi comuni, torniamo con la lira e così via, che, come dire, hanno un po' il sapore ideologico, probabilmente. Potrà accadere, perché il sistema nelle maglie della rete non è escluso che possa conoscere una dinamica regressiva di un mutamento che è imprendibile, ma un conto è la teorizzazione, no, reattiva a processi materiali di globalizzazione, un conto è dirlo e prefigurarlo come un'ipotesi ideologico-politica. Però lo capite in un luogo comune proprio nel senso materiale, che costruisce punti di vista. Magari in questa sala attraversa spesso qualcuno di noi, quindi consolida e costruisce saperi, orientamenti. Quindi ecco, ed è chiaro che c'è anche una difficoltà di portare nella crisi che stiamo vivendo, che è materiale, poi appunto sociale e così via, una dimensione di pensiero che sia in grado di corrispondere, di stare all'altezza di questi mutamenti che noi viviamo. Quindi ecco, frammenti e sistema. Cosa provo a dire in questo libro e poi chiudo? Che convivano in questa sorta di connessione irrelata, l'uno accanto all'altro. Ed è come se, perché questo appunto è il tema, che cosa accade dopo il Leviatano, che è una grande riflessione che già 20 anni fa, già con un titolo, Maramao dava. Che cosa accade dopo il Leviatano nella forma globale? Qual è la dimensione? Appunto dei grandi spazi, dello Stato come immaginava Jung, che non poteva essere così, dello Stato totale, ma d'altra parte capiamo benissimo che sono sotto stress tutte le forme istituzionali di carattere internazionale. Quindi è come se la forma dell'ordine che ha tenuto, il problema proprio besiano dell'ordine, che ha tenuto dalla fine del secondo conflitto mondiale al crollo del muro, che non c'è più, e ci porta davanti a tutti noi, come dire, un mondo in frammenti, davvero un mondo che si tiene come sistema, quindi non uguale, innocente, ma all'interno del quale le differenze e le diseguaglianze sono potenti, no? Sono anche davanti a noi, con l'immigrazione che arriva dal Mediterraneo, per il quale immaginiamo che possiamo risolverla, vedete, in modo reattivo, quasi se potessimo alzare un muro, ma segna la grande difficoltà dei grandi blocchi di idee, di dimensioni politiche che pure noi troviamo. Ecco, quindi è questa sorta di, come dire, di condizione sistemica del mondo che pone tutti noi, le nostre esperienze, le nostre istituzioni in una dimensione frammentaria e fratta che fa fatica appunto a ricomporsi, diciamo così. Ecco, questa è stata l'idea che ha mosso un po' la mia riflessione, proprio perché come dire, questo snodo epocale a cui appunto noi abbiamo provato di dare in questi ultimi 20 anni il nome di globalizzazione, no? Che ha visto sciogliere, come dire, tutte le forme di regolazione sociale di cui parlavo, e
ma ha anche fatto entrare sotto stress alcune delle categorie fondamentali. Poco fa Elio accennava al tema della democrazia, che può avere una dimensione all'interno dello spazio politico dello Stato. Ma io dirò alcune cose, per esempio, che riguardano anche il mutamento delle terminologie. Noi siamo passati dal concetto di governo, perché questa espressione richiamava la funzione classica della sovranità esclusiva dello Stato, ad una parola che è intraducibile, che è governance, che se ci fate caso, se la volessimo tradurre come ha provato a fare, insomma, governanza, che è un po' una sorta di governo mentre siamo in movimento, la cui intenzione era quella, nel momento in cui l'unità del corpo politico si frantuma e si scioglie, la governanza in realtà fa fatica, cioè la elaboriamo come concettualità, ci si scrivono libri, ci si lavora, doveva essere una dialettica nuova fra i corpi sociali, i corpi intermedi, il pubblico e il privato, per una definizione forte della decisione politica, perché la decisione politica non è più avvitabile dentro la capacità di decisione sovrana dell'autorità dello Stato. Eppure governance, potremmo citare qualche caso italiano, no? Ma ci accorgiamo che, come dire, è il corpo politico che ha perso la sua unità concettuale, per cui governance sembra essere un richiamare, una sollecitare gli interventi di corpi pubblici, privati, intermedi, a più livelli, ma nel momento in cui accade questo, quella non è più una decisione sovrana del corpo politico nella sua compattezza unitaria, ma è l'incorporamento di interessi anche legittimi, parziali, ma se ci fate caso fa fatica la governance, no? A trovare effettiva capacità di sintesi. Ne potremmo dire qualcuno che è sotto i nostri occhi, che è la questione della TAP in Italia, e quindi lì toccheremmo anche un tema nel quale, vedete, senza entrare nel merito delle valutazioni sulla questione, io non sto dicendo se è positiva o negativa, ma è nucleo un problema. Oppure prendiamo quello della rappresentanza, perché la crisi, e finisco con questo, vedete, la crisi dei partiti, dei grandi soggetti collettivi. Ecco, la crisi della rappresentanza e della legittimazione dei soggetti collettivi, i partiti in quanto tali. Ma qual è l'humus o il luogo comune che è emerso in questi ultimi anni, anche nel nostro Paese? Che di fronte alla crisi della legittimazione, e quindi da cui consegue anche quella della rappresentanza, del riconoscimento, e quindi delle forme di mediazione fra cittadini e istituzioni, perché i partiti lo sono pure, è invalsa l'opinione che dalla crisi della rappresentanza, delle forme che sono state date, la rappresentanza e la mediazione adesso non c'è più, perché è diretta, immediata, è la rete. Costruisce questo consenso, no? Punti di vista. Poi immaginate al tema ideologico o meno, anche qui in questa sala qualcuno è potuto cadere sotto questa ideologia inconsapevole, che davanti alla crisi della rappresentanza, della legittimazione dei soggetti classici della politica, adesso la forma della democrazia, della partecipazione, non sarà più l'individuazione di una forma di mediazione e di rappresentanza, ma è la democrazia diretta, che probabilmente non c'era neanche nella Grecia, come dire, che noi abbiamo conosciuto sui libri di storia, no? E quindi questo la dice lunga quando poi noi diciamo la democrazia diretta, siamo tutti cittadini, ma io per il solo fatto che poi eleggo qualcuno, quello diventa mio rappresentante. Quindi non è che noi neghiamo il problema solo perché proviamo ideologicamente a chiamarci ora siamo tutti cittadini. È chiaro che costruiamo pezzi di punti di vista legittimi nel confronto democratico, ma dobbiamo sapere se stiamo cadendo ancora una volta sotto una dinamica ideologica, sotto una sorta di ideologia inconsapevole o di ragionevole ideologia, o se è questa la forma sostitutiva delle crisi, delle forme classiche del riconoscimento sociale che noi sino adesso abbiamo avuto. Ecco, io mi soffermo qui perché appunto volevo solo un po' enucleare
alcuni problemi. Lo dicevo anche all'inizio, sono alcune metafore che io provo ad analizzare. Insomma, il rapporto terra-mare era individuato in un saggio famosissimo di Carl Schmitt, che è il rapporto, come dire, tra la terra, che è il nomos di cui avremmo bisogno, che è il luogo fisico che abitiamo, e la dimensione del mare, un saggio di parecchi anni fa, e poi anche l'aria che in questi giorni torna nella sua importanza, che è legata al tema appunto del controllo, no, tecnologico, perché siamo tutti iscritti, no, in una sorta di come dire, tutti nell'archivio, siamo tutti nell'archivio, no? Quindi altro che leggerezza. E poi altri aspetti, come dicevo, questo capitolo del rapporto complesso che c'è appunto tra Marx e l'epoca contemporanea, la democrazia, il dono, l'amicizia, ma sono una serie di frammenti di carattere filosofico-culturale che ho provato ad enucleare e come dire, spero, per chi appunto ha pensato di prendere il libro, prenderà il libro, lo leggerà, di trovarlo di proprio interesse. Io vi ringrazio.